La Cesarano Scafati esce sconfitta per 65-75 in trasferta a San Giorgio a Cremano contro l'Azzurro Napoli Basket, una delle favorite per la vittoria del torneo. Al Palaveliero i gialloblu hanno disputato una gara difficile con l'avversario che ha fatto pesare molto il fattore campo, imponendo in più occasioni il proprio ritmo. Una gara però giocata con coraggio e qualità, pur essendo consapevoli di partire già sfavoriti. È per questo che lascia decisamente l'amaro in bocca a tutto l'ambiente scafatese, che per alcuni minuti ha creduto al colpaccio. Guardando i numeri infatti sono ben 5 i gialloblu che superano al doppia cifra, a dimostrazione del fatto che la partita è stata giocata a testa alta. Ottima partenza per gli atleti di coach Luigi Iovino, che anche grazie ad un'ottima prestazione di Nick Petrucci, che mette a segno ben 8 punti consecutivi, riescono ad imporre il proprio gioco sugli avversari, chiudendo il primo parziale a più 4, con il risultato di 18-22. Nella seconda frazione di gioco però la Cesarano Scafati Basket ha un calo sul punto di vista tattico e quindi regala il campo all'Azzurro Napoli Basket. Un accenno di risveglio si vede già alla fine del secondo quarto, che però finisce a più 2 per Napoli. Dopo l'intervallo lungo i gialloblu rientrano in campo con lo spirito giusto, anche grazie alle giocate del neoacquisto Cucco, che infatti risulterà il miglior realizzatore della squadra, con ben 15 punti all'attivo. La terza frazione di gioco si chiude a più 3 per Scafati, con il risultato fermo sul 40-43. Nell'ultimo quarto però gli atleti di coach Iovino subiscono l'esperienza partenopea e anche a causa di una panchina corta in seguito all'uscita di Carrichiello e Sergio Perfalli non riescono a reagire contro il gioco dell'Azzurro Napoli, che alla fine porterà a casa la vittoria anche grazie alle giocate di Serino 21 punti e Berti 15, chiudendo 75-65. Tutto rimandato quindi per la prima gioia di quest'anno per la Cesarano Scafati Basket. Traguardo che si proverà a mettere a segno sabato prossimo, 24 ottobre, in casa al Palamangano, alle ore 19:30 contro la Stella Azzurra Roma.